Il progetto si chiama Venice Urban Photo Project e è un progetto finché non diventerà un archivio. Il progetto è nato nel 2006 con l'intento di denunciare lo spopolamento della città. Io ho studiato a Venezia negli anni 70, quando c'erano 120.000 abitanti, e sono ritornato a viverci nel 2002 e nel frattempo erano stati persi 70.000 abitanti più o meno. Mi sono posto il problema: che cosa succederà di questa città se effettivamente rimarranno solo i turisti e non ci saranno più gli abitanti? E allora ho cominciato a documentare. Ipervenezia is an exhibition who's more like an installation than a real exhibition, a traditional exhibition. We have 3 installations. The walk, which is a walk you can do, so on Earth. The walk is a very interesting way of seeing the city, because usually when you walk in the city, especially Venice, it's full of tourists, it's full of people. And this time you walk in the city and you see no one. Kind of uncanny aspect of it. In a way, it reminds of Adjay or Charles Marville when they photographed Paris in the 19th century or early 20th century with no one. There is the element of the air, which is the mappa, the plan you can see from above. And there is the last one, which is more like being under the water, which is the slide box. And you are like into images who are coming out from 3 screens on 3 sides. And this is where Nicolas Godin created this music in order to get this feeling of being overwhelmed by all these images. Pour cette exposition de photos, j'ai utilisé la même méthode que lorsque je compose pour un film. C'est-à-dire que j'ai projeté les images dans mon studio d'enregistrement. J'avais un disque dur avec toutes les photos, et il y avait des milliers de photos de Venise, et j'ai projeté sur un grand écran et je me suis mis au piano, et ensuite j'ai essayé de trouver une ambiance au piano qui correspond à ce que je voyais. But it's also a music who liaises all the 3 installations. Credo che il senso di questo lavoro è un lavoro sullo spazio, sui volumi della città, sulla dimensione antiprospettica di questa città. 8 anni ho cercato la luce perfetta. Dopo mi sono reso conto che era praticamente impossibile. Ho recuperato quella che viene chiamata la luce del nord, quindi una luce senza ombra, col cielo coperto la mattina, prima dell'alba, all'alba o immediatamente prima del tramonto, in cui scompaiono le ombre portate. Io credo che la forza di questo lavoro sia l'omogeneità e l'idea di poter mettere insieme immagini realizzate in anni diversi, tendenzialmente con punti di vista molto simili, altezze di sguardo molto simili, e quindi rendere la città comparabile. The challenge of the exhibition is to show this very particular way of taking pictures. And we thought that using these 3 installations, it would be the best way to explain the strangeness and the uniqueness of this project. It's a city you know, and then you might discover that you might not know the city so well at the end.